Buongiorno a tutti. Oggi abbiamo il piacere di proporre questo evento che in realtà avviene nel pieno periodo estivo e ci stiamo avvicinando al periodo clou dell'estate che coincide col periodo di Ferragosto. Abbiamo provato a organizzare questo evento con lo studio, coinvolgendo alcuni nostri clienti che sono operatori molto qualificati del settore, per poter capire insieme a loro quale può essere il bilancio turistico di questa seconda estate da quando è avvenuta l'esplosione della pandemia. Vorrei ricordare che il turismo è un settore molto importante per il Veneto, è la prima regione italiana per numero di presenze. E vorrei ricordare che nel 2019 il Veneto contava circa 70 milioni di presenze. In studio con me ci sono la dottoressa Valentina Meli, la dottoressa Zinaida Burka, che sono le collaboratrici con le quali abbiamo fatto degli approfondimenti e delle ricerche su questo tema. Ospitiamo molto volentieri, e sono i veri protagonisti di questo incontro, anche se virtualmente, i nostri ospiti che tra poco andrò ad introdurvi. Allora, avremmo voluto, prima di iniziare a fare questa conversazione, darvi qualche numero, un numero ovviamente ufficiale che deriva dalle analisi Istat, secondo la quale quest'estate il 50% degli italiani ha pianificato un viaggio. Chi non farà questo viaggio, quindi il 50%, soltanto in minima parte, il 15%, questo è un dato positivo, non lo farà per timori legati al Covid. Per un altro 30% invece non farà questo viaggio per ragioni economiche, e forse questo è un aspetto non secondario e molto preoccupante, insomma, che si rileva da questo tipo di scelta. Tra quelli che viaggiano, solo il 6%, e questa è una notizia per noi italiani positiva, sceglierà l'estero. Quindi in teoria dovremmo trovarci nei prossimi mesi ad avere un buon flusso di spostamenti all'interno del territorio nostro nazionale. C'è una fetta importante che va tolta e che si muove verso le seconde case e che rappresenta circa il 30%. A parte questo, noi vorremmo chiedere tra poco agli ospiti se questo disegno che i dati suggeriscono, la Istat, è coerente con le vostre percezioni. Diciamo anche che gli arrivi in Veneto sono previsti al più 11% rispetto al 2020, che purtroppo è sempre nettamente inferiore di circa il 40% rispetto al 2019. E su questo pesa ovviamente in modo evidente moltissimo la riduzione degli arrivi dall'estero.